Pronti a cantare? Un, due, tre Sono la Grecia e faccio le polmine Sono la Grecia e faccio le polmine Adesso arriva quel trattoraccio malefico Ciao bimba Ciao Ho anticipato un po' per siena che vengo solo per questo Ciao bimba Ciao bimba, come ti chiami? Jeja, faccio le polmine Di chi fai le polmine? Della mia animatrice preferita E chi è la tua animatrice preferita? La Jessica E come la fai la Jessica? Molto, molto, è un po' più difficile Perché per fare la Jessica Più che la sabbia Ci vorrebbe la spiaggia di Livi Allora, per fare la Jessica si prende una bella quantità di sabbia per fare il polmine Poi ci vogliono due sabbici piangenti per fare le braccia Due baobab per fare le gambe Poi, per fare la testa della Jessica La testa signora, voi ti portate Io metto un bel chino di sabbia pulita Così E cosa ci metti? La sabbia bella e pulita E perché ci metti la sabbia? Perché se ci metto la cacca viene fuori la doriana Nooo